Una volta che avrete ultimato l'inserimento dei differenziali e delle pietre, potete passare a chiudere la collana con un nodo. Prendete un nastrino che farà da chiusura, della lunghezza di 60 cm, e tagliatelo a metà con la forbice. Legate le due estremità del nastrino ai lati della collana e tagliate con la forbice il filo in eccesso. Fate poi dei nodi piccoli, il più vicino possibile alle due estremità della collana, e tagliate in obliquo la fine di ogni nastrino. Infine, fate un fiocco con i due capi del nastrino per chiudere la collana.